A Cagliari tutti quanti vi diranno che la vera anima della società è Andrea Arrica, un personaggio in effetti molto tipico, molto rappresentativo anche dello spirito della squadra. La sua abilità maggiore è quella di essere un efficiente ministro degli esteri della società e di rappresentarla sempre validamente, soprattutto sul mercato estivo, quando si tratta cioè di comprare e di vendere giocatori. E il Cagliari in questo senso ha una solida tradizione. Indubbiamente oggi diventa sempre più difficile perché il Cagliari è diventato una squadra, dicono, grande, e essendo grandi è difficilissimo. Qui succede come la Juve, il Milan, l'Inter, che andiamo a chiedere i giocatori noi e ci sparano un sacco di soldi, ma cercheremo di rimediare. Vuol dire che andremo a chiedere un terzino per avere un attaccante. Lei segue il Cagliari da quando faceva l'università, cioè da una ventina d'anni. Ecco, in quest'arco di tempo il giocatore che si è imposto di più per disciplina, serietà, attaccamento alla maglia, qual è stato? Io dovrei dire Greatti perché mi pare che non ha perso mai una partita. Tra i giocatori del passato io devo citare Morgia, che era un esempio di vero capitano. Eccolo qua, Capitan Morgia, l'uomo che guidò la squadra dal 50 al 54, prima la promozione in B e quindi addirittura sin sulle soglie della Serie A. Che ricordo hai dei dirigenti di allora, Morgia? Erano molto attaccati, dobbiamo dire che sono stati sempre vicini e gentili, ci hanno sempre circondato di affetto, questo è vero. Quali erano le vostre risorse migliori? A noi avevamo delle punte buone, che era il Pison, era il Golin, il Bergeric specialmente, che faceva molti gol, come può essere oggi Riva. Logicamente si giocava per loro. Noi dietro portavamo molte palle e avevamo una difesa abbastanza buona. Ecco, Bergeric come preferiva essere servito? Era un trampoliere, che palle lunghe, lui andava via, e triplava bene, aveva un bel tiro e poi era molto calmo davanti al portiere. Io penso che Bergeric, se aveva una testa quadrata, poteva giocare in nazionale in quei tempi. Quando ancora eravate in C, allenaste in una occasione la nazionale a Roma. Deste spettacolo, pareggiaste per 1-1 e noi ricordiamo benissimo cosa gridò il pubblico del Flaminio al termine dell'incontro, ma tu lo ricorderai meglio di noi, no? Gridava: mandate il Cagliari in nazionale. Per concludere, Morgia, qual è il segreto dell'ambiente cagliaritano? È questo, che noi laggiù non è che ci sentivamo persone importanti, e penso che tuttora questo, il buon del Cagliari sia proprio questo, perché il giocatore che esce dal campo, i Riva e compagnia, vanno girando in città che buongiorno, buonasera, ma nessuno vi mette su un piedistallo, no? Dopo aver sfiorato la Serie A con Morgia e compagni, la squadra comunque conobbe una nuova crisi e tornò in C. Questa trasmissione è realizzata in collaborazione con Giramoda, leader nel campo dell'abbigliamento uomo, donna, bambino, biancheria per la casa. Punti vendita in tutta la Sardegna. E ora anche a Siniscola in via Olbia 33. Ne uscì definitivamente sotto la presidenza di Enrico Rocca, che in pochi anni ebbe la soddisfazione di portare la società dalla C alla A, sino a vederla autorevolmente inserita tra le grandi. Fu difficile anche dal punto di vista extratecnico l'inserimento tra le società nazionali di maggior tradizione, Rocca. Abbiamo dovuto cercare delle amicizie, abbiamo dovuto cercare delle persone che ci aiutassero, che comprendessero anche un po' la nostra situazione e soprattutto il nostro entusiasmo. Abbiamo trovato anche della comprensione, soprattutto nelle grandi squadre, sia il Juventus che l'Inter che il Milan hanno dato una mano a questa costruzione del Cagliari. Dopo un anno di Rigotti la squadra è passata alla guida del signor Silvestri. Dopo 2 anni di Serie B siamo passati in Serie A. C'era molta perplessità per la nostra permanenza in Serie A, infatti l'ambientamento del primo anno è stato particolarmente difficile. Senta, parliamo un attimo dell'uomo del giorno, Gigi Riva. Riva venne a Cagliari un po' sparuto, perché aveva quasi paura di muoversi dalla sua leggiuno. Le dico solo che si fece accompagnare dalla sorella perché aveva un certo timore di dover viaggiare o di dover trovare un ambiente diverso da quello dal quale egli era ancora abituato. Venne quindi accettato però abbastanza simpaticamente dal pubblico di Cagliari per i suoi precedenti nella nazionale juniores e fece il torneo UEFA eccetera, per cui trovò subito un modo di simpatizzare con l'ambiente cagliaritano. Io al Cagliari debbo molto, anzi direi tutto, non ero un calciatore, anzi lavoravo. Sono venuto a Cagliari e ho
A 17 anni pieno di ambizioni, almeno volevo affermarmi a tutti i costi, però avevo anche una gran paura, non sapevo se potevo valere. A Cagliari penso di aver trovato un ambiente proprio ideale per me, ho incominciato e sarà andato anche tutto bene. Comunque mi hanno aiutato molto i dirigenti vecchi, i nuovi, gli allenatori che ho avuto e soprattutto i compagni di squadra, quindi per me il Cagliari penso che sia un po' tutto. Lei ha fama di essere un giocatore che guarda molto alla sua vita privata, cioè sta molto attento a regolare la propria dieta, le proprie abitudini, è vero? Mi sa di no. No, non è per niente vero, non so, certo che non esagero perché altrimenti finirei per non concludere niente. Comunque mi piglio anche le mie soddisfazioni. Quali sono i film che le piacciono di più, il tipo di film che lei va a vedere più volentieri? I sentimentali. I film romantici? Sì. E lei è un cannoniere romantico, tutto sommato? Beh no, in campo non penso di essere tanto romantico. È fidanzato, Riva? No. E neanche pensa a fidanzarsi? No. Meno. Spero, non so, se capita. Ecco, lei liga con un personaggio delle caratteristiche di Scopigno? Sì, anzi mi trovo benissimo, appunto è il tipo di allenatore che piace a me, che non parla molto, però parla al momento giusto, le cose quando le dice sicuramente sono giuste, che sono cose sempre ragionate. Eccolo qua, Scopigno, qualche tuo collega ti critica per i sistemi troppo liberali con i quali guidi la squadra. Credi di meritare tali critiche? Ma io con i miei colleghi non è che ci dia molto peso, d'altra parte loro non sanno come mi comporto io con i giocatori, non stare mai alle mie dipendenze come calciatori. Poi io sostengo una cosa, che la liberalità è proprio dei popoli più civili del mondo, no? Con Riva e Scopigno siamo tornati, come gli ascoltatori più giovani certamente si auguravano, al grande Cagliari 1970 e alla sua esaltante cavalcata. In testa sin dalle prime battute della stagione, ha superato con la disinvoltura dei forti tutta una serie di traversie, la più preoccupante delle quali è stata costituita dall'infortunio di cui è rimasto vittima Tomasini, il giovane libero della squadra, che a causa di una frattura al menisco ha dovuto dire addio al campionato con largo anticipo. Di Tomasini vorremmo ci parlasse un personaggio minore ma significativo, e cioè la signora Emma, la governante che da 24 anni accudisce gli scapoli del Cagliari, ospitati nella foresteria messa loro a disposizione dalla società. Sono 24 anni, vero signore? Appena l'armistizio, da appena la guerra, appena che hanno riattivato il gioco il Cagliari, sono con loro. E ho visto il Cagliari incominciare. Poi ho detto così che nel periodo passato ho detto vorrei vedere il Cagliari in Serie A e finalmente ci sono riuscita. Adesso però sto combattendo che ho 63 anni e voglio vedere il scudetto del Cagliari. Beh, ormai è una realtà anche questo scudetto, no signora? Qualunque cosa lei desidera, mi sembra che questi ragazzi la accontentino in ogni occasione, no? Finalmente ci sono riuscita. Ma adesso ci parli un pochino di Tomasini, signora, del Tomasini uomo, vogliamo dire. Sembrava un carattere troppo, non so, taciturno, troppo severo, e ho detto io, con questo ragazzo quest'anno ci bisticcio, Sì, perché lei è una signora piuttosto allegra, no? Sì, ascolti, allora gli ha fatto una girata a questo ragazzo che è come un pezzo di pane. È cambiato. Come un figlio, presto, non vuole essere seccato molte volte, a volte lo sente gridare, sembra che sia inquieto, invece non è vero, vuole essere lasciato in pace. Difatti, prima dormiva in un'altra camera, però adesso che si è voluto solo, in modo che non sia disturbato da nessuno.